No, però non mi ha da favore che stai fatti. Ti metti a chiangere. Io non ce la faccio. Ti metti a chiangere. No, non va buono. No, ragazzi, ragazzi, dovete metterla per piacere. Per piacere, dovete metterla per piacere. Per piacere, dovete metterla per piacere. Tra l'altro, se fossate, in questa partitata, dovete metterla, dovete metterla. Per piacere, finitela, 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 finitela. Senti bene la patata. Che cosa eravamo? Che cosa potevamo essere?